più vado avanti, più mi trovo sempre di più a ripetere una determinata frase e questa frase, prima di dirvela, vi dico quando è che la dico quando conosco una persona bella, che è raro, è sempre più bello e la frase è, wow, dovresti clonarti è un complimento che ho imparato quando avevo 14 anni e parla tanto non solo della bellezza della persona a cui lo stiamo dicendo ma anche della tristezza della persona che lo dice perché che problema risolverebbe le persone belle che si moltiplicano che ce ne sono, che il comparison fra belle e brutte si fa più sottile ma, ahimè, lo sci-fi ancora nel mondo, proprio no quelle brutte, soprattutto fra gli influencer, hanno veramente la superiorità numerica soprattutto quelli di cui la superiorità numerica diventa proprio l'emblema i team, perché a volte non si è pezzi di merda da soli e io amo i pezzi di merda da soli, perché sono da soli non fanno male a nessuno tranne che a loro stessi diventano quasi un telegiornale ognuno di voi ha un amico pezzo di merda, no? ma non che è cattivo, ma è proprio un pezzo di merda lo immagini, magari ha fallito in tutto non vale niente, ha avuto dieci sogni ma a nove se ne sono infranti e l'ultimo è riuscito a farlo, ma solamente perché è rimasto quello il pezzo di merda, ce l'abbiamo tutti, no? e a me non piace abbandonare il pezzo di merda perché diventa veramente uno show lo so, posso anche avere del sadismo mentre dico queste cose ma i pezzi di merda che si autodistruggono e io non posso farci nulla sono divertentissimi da vedere ma a volte questi pezzi di merda ecco come mi vedono gli altri Deleon Forro, segui me non sei un pezzo di merda ci vuole veramente poco così per non essere vuole dare seguire me sei a posto, sei qui quanti messaggi hai mandato? 82? 633? porca madonna, dai non fare così con te stesso lascia che io faccia quello per gli altri molte volte non si parla solamente di un pezzo di merda ma di una cornucopia di stronzi e a proposito di stronzi andiamo a reattare a quello che è l'Oxotim un gruppo di influencer che hanno deciso di fondersi perché non era abbastanza l'odio che scatenavano in tutti perché a volte non è neanche la gente che incontri su TikTok no, perché tu pensi TikTok e allora e hai ragione 99% delle volte hai ragione ci stanno gli scemotti ma a volte dei pomodori incontri pure il ketchup questa concentrazione di di bastardi perché non ci tuffiamo assieme l'Oxotim creative creative family in Los Angeles vaffanculo 41 biliardi di follower con quella faccia là con quella faccia là non ti piace con quella faccia là a te non ti piace che ti trattano come l'immondizia che vuoi essere giusto? non ti piace no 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 sdoganiamo questa realtà no no questa è una battuta di uno che vede una che viene usata così lo fanno su di te e a te non piace no? perché c'è una grande distinzione tra la tv e la realtà vero? zoccola eh? eh eh? puttana è vero? non avere paura di essere un buco è fighissimo venire fottuti è fighissimo fighissimo non averne paura succhiali tutti succhiali tutti contatta la badessa e digli sai ti dico avevi ragione se sei così se non sei così metto like al video ma sono uguali? oh no i cloni avevo ragione fate schifo andate a tempo almeno ma non c'avete un metronomo costa 6 euro che schifo che schifo non c'è niente di sexy no merda pessime noob sto per vomitare ma ce ne fosse una che non sembra abbastonata dal proprio fidanzato ma sono tutte un po' bruttine non dico che sia sbagliato però si comportano come se non mi fai niente non mi mi causi nulla dentro vuoto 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 totale un deserto un deserto anzi nel deserto ce la sabbia ma poi sono dentro un aereo lei ha una sindrome con un occhio solo no con due che schifo ma quello ma quello non è mordersi le labbra quello è avere fame ma darele un panino ma è sexy sta merda hanno messo lo sfoco hanno messo l'effetto sfogato perché fa schifo non è bella tu mi fai vomitare che schifo ma poi le chewing gum non andavano di moda manco quando andavano di moda che schifo un sacco di germi sì terribile loro sono incredibili ma che cazzo sei sott'acqua è un telefono tempo fa erano facevano diventare il cazzo duro queste cose ma le hanno fatte così tante volte così tante volte che non riuscirei a secarmi mai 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 ma che ha il cazzo duro ti ha non riuscii a arrivare il cazzo duro Il tempo è pessimo Siete in tre Non siete un corpo di ballo Siete in tre Ho voglia Di un cazzo Ho voglia di un cazzo Ho voglia di un cazzo Ho voglia che viene qualcuno adesso C'è la porta aperta Quindi conosce dove può entrare Si abbassa i mantaloni e mi ficca Un chilo di cazzo fino a qua E io lo prendo tutto Lo prendo tutto E non è neanche un pompino Non riesco a fare questo Perché lui mi tiene Attaccato al suo bacino Ciao Isabel E inizia a fare così Inizia a fare così Ma non entra ed esce effettivamente nulla Però siccome il cazzo Non è come il marmo È duro ma è anche Floscio Chi è maschietto capisce Anche chi è femmina dai Mi viene dentro E mi E mi E mi E mi E mi E mi sborra E lo fa per dieci volte di fila Io posso respirare solamente col naso E ho un problema al naso Non so se avete notato Da primo appuntamento Che quando respiro Mi sento Cioè io russo Mentre non dormo Quindi mi viene male Dieci volte Tre ore Di stupro Ma almeno mi dimentico di essere eteo E eteo E eteo Ma almeno mi dimentico di essere utile Ma che gargamellata è? Ma che cattiveria è? L'acqua sul formaggio Mica, le voglio tutti morti No, no, sì, no No, non li voglio tutti morti Diglielo! C'è quella buttana che ti ha messo l'acqua sul formaggio Diglielo! Diglielo! Pensa che sia sua amica Ed è invece una imbrogliona Diglielo! è venuto il cancro a mio padre ogni singola volta che ho visto un piede di qualsiasi etnia età mi è sempre piaciuto sia come bellezza sia sessualmente sia proprio l'estetica del piede prima sentivo la puzza e non mi è piaciuto per niente il potere di queste persone è immenso e non si può misurare si mega come età vedi i bambini? li guardo li guardo li guardo e dico ma se c'è così freddo perché non metterò le scarpe? almeno dei calzini a quei piedini quando ero piccolo i miei genitori mi hanno trattato male quindi non voglio che vengano trattati male gli altri bambini piedofilo sono io ha cagato col culo no MCM ah blackpink il gruppo siamo uguali a Palermo aprite la porta e siete a Palermo non siete a Los Angeles ti prego ti prego apri la porta e siete a Palermo perché essendo che sembrano molto malnutrite a Palermo ci sono ecceo cuoppu l'arancino il pesce e tante altre le cornie siciliane mettiamo un po' di chili in quelle ossa di merda non piace a nessuno una stecca il pizzo sta ragazza non fa parte di noi mi ha rinchi non non si E quindi questo qua l'hanno preso solo per quel giorno e questa è la faccia di, ma è finito qua il tiktok? Ma è in live in Stranger Things il tipo Sta zitto Fa schifo Non mi piaci Fai schifo E non mi piaci Fai schifo Fa schifo E non mi piace È impressionante lo sforzo che devo fare Per non arrabbiarmi Non dovrebbe Un 35enne non dovrebbe provare questo Non dovrebbe provare questo un 35enne Sforzo per non morire o uccidere qualcuno Sforzarsi per non morire o dogliere la vita a qualcuno Ma è quello di prima Riflesso Ma non ci posso credere Ma non ci posso credere È una troia in tutte e due le dimensioni Ma che schifo Ma non ci ho mai pensato Non ci ho mai pensato Non ci ho mai pensato Nessuno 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 avrebbe l'attenzione così bassa In una palestra Nessuno Merde Ma che cazzo Sembri un coglione di merda Sembri un L'ho detto Ma questa è tipo la loro mascotte Mi Micra No No Ma ne ha cagato in bocca con la sua bocca È uno stronzo Le ha cagato con uno stronzo con la bocca Ma che vuol dire Quindi ci sono due ragazzi Ci sono due persone In una panchina Lui Ha appena Tipo fatto di baciarla Tipo fatto la cosa di baciarla Ma lei fa tipo Aha E poi iniziano a fare così Non so se avete notato Parlano E lei Lei Io voglio Tutto il male del mondo Sopra questa persona Voglio che le piova L'inferno addosso Tutta la sua famiglia Malissimo deve stare Non deve morire nessuno Devono rimanere in vita Ma per duecento anni Ma con una sofferenza Peggio di quella dei vegetali Peggio di quella dei vegetali Non devono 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 essere impotenti Non devono Aver nessuna Nessuna fortuna Questa cosa Non la capisco proprio E quella faccia è di merda Quella è una faccia di merda È una faccia di merda Fai schifo E non mi piaci Che il numero su quella chiamiamo Che schifo vuol dire Che merda di faccia Io non ci credo Che ti piace sta roba qua Io non ci credo Che esiste uno script Per questa cosa Non ci credo Poi si andate in questo posto E in un foglio c'è scritto Ok Loro si siedono Poi tu stavi a strozzarti E poi fai Ehi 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 E da E da E da gente Che ha grosse malattie E da gente Che ha Le peggiori malattie Ma perché non capiscono Non capiscono niente Non capiscono niente Non capiscono niente Io avevo una Io avevo un compagno in classe Si chiamava Francesco E aveva delle difficoltà Palesi E un giorno gli ho chiesto Ma tu credi a Dio Io no E lui mi ha detto Sì che ci credo È invisibile Per questo non lo vediamo E là mi sono reso Questa cosa L'avevo già raccontata E là mi sono reso conto Che Volere tanto Da chi Palesemente Ci può dare solo poco Da alcuni punti di vista È prepotente Quindi lo sto peccando Di prepotenza Perché sta faccia Di merda Anzopata E l'ho da chi si Non può darmi nient'altro Che questo Sei una Fai cagare 41 milioni Di persone Su tiktok Che guardano Questa faccia Di merda Ma a che serve Le sputi in bocca Puoi avere il coraggio Di sputarle in bocca Invece di stare lì Gravitarle Vicino Ma che Ma che schifo è E c'è il suo gatto Diviso in mille pezzi Attaccato nel muro E forma una svastica C'è un gatto Spezzettato E il sangue C'è una svastica Fatta di sangue E pezzi di gatto Sul muro Ti prego Non fa odore Va avanti Il gatto Il gatto Quando il tuo presentimento Viene superato Dalla realtà Capisci di essere inerma Non posso fare niente Dove mi sta portando No Faccio finta che c'è profumo A lavare i piatti Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no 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 nooo nooośli Nooo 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 floor Nooooo andremo Scena finita carina come fai a essere bella ma anche una schifezza ma come cazzo fai col porco dio di capelli che ti prendono netflix ma che cazzo sei ma sei un essere umano che vestito è che capelli sono che forma di faccia è sei magra ma anche una obesa ma come ci riesci hai trovato il nirvana sei in mezzo all'esistenza e a modi di essere sei strana sei strana perché cosa vuol dire normale noi noi siamo normali tu sei strana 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 e devi essere discriminata per questa stranezza via dai corsi di informatica via dalle piazze scusatemi a volte sono il mio streamer scusatemi scusatemi non c'è niente da dire a volte l'ele ha donato due euro marco non ti preoccupare i tuoi non ti picchiano più e tu hai fatto tanta terapia condonato per superare questi traumi eccomi questa roba è sicuramente meno grave e anche se sembra non ti mette in pericolo cosa come ce l'ho fatta come ho fatto a far apparire questa cornice no ora qualcuno esce una pistola e qualcuno muore perché non c'è altro modo in cui può finire sta cosa aaaah nel niente è brutta se solo se solo fosse finto il problema di sti video è questo se solo fossero finti se solo stessero parlando di una realtà che non esiste questo esiste tantissimo troppo questo è il vero primo tiktok che hanno fatto comicità scadente questi sono come si chiamano quei due gli abis questi sono casa abis forse un po' meglio perché quelli hanno pure fatto l'errore di sposarsi da che cazzo sono convivono ma esiste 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 una realtà parallela no è il contrario di quello che ho detto la nostra che schifo ma che cos'è ma che schifo il gelato è caduto a terra ora chi pulisce che schifo tutto appiccicoso le scarpe questi sono i video se li facesse ikea i video ma lei ha un gelato? nessuno si gira verso qualcuno mentre molde il gelato schifosa! ha un gelato nel cassetto lei si porta un cassetto in giro e c'ha un gelato dentro tu sei il massimo io mi prendo una pistola faccio il corso ci vuole il patentino e quando mi chiederanno per difesa io dirò di sì e starò mentendo quella è una bugia c'era già in boc fake baloncazzo muori buon Ma no! Nessuno fa quello che fai! No! Sei disordinatissima! Non è sexy! Non mi piace! Nessuno mette le cose così lontane quando le toglie dal cesto delle robe sporche! È solo una grande disorganizzazione! È disordine! Nessuno lo fa! Minchia! Minchia! Éでした! Minchie! Minchia! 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 Non meriti la maglietta delle superchicche Soccola Con soccola Intendevo Che succhia tutti i cazzi che vuole E ha zero dignità Sì Perché a volte succhiare tutti i cazzi che si vogliono Equipare a non averne Per me E sono così convinto di questo Sono così convinto di questo Che sono pure pronto a imbrogliare che non sia così Per proteggere la mia convinzione Siamo meno uguali Siamo stupidi Ma chi lo fa Ora lo faccio con il mio dentista E se no mi cava un dente lo odio Significa che non sta facendo bene il suo lavoro No penso che sia diventato scemo Non so dire più niente Non ho più attacchi A livello Basta con questa cosa del gelato A scuola E c'è sempre lei Micra Mi ha coinvolto Molto anche Like Dov'è il cuore? Qua No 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 Mi cambia l'algoritmo per sempre No Sarà per sempre L'oro? Sarà per sempre l'oro? E non potrò mai più toglierlo Posso solo aggiungerne un altro Ce l'hanno fatta Sono i primi influencer che lì Sono cumulativi Cazzo di like Allora c'è Ma prima non l'ho tolto Aspetta faccio finta di poter Guardiamoci questo Guardiamoci questo Aspetta no Torniamo Torniamo Ma che è successo prima? Quanto non dovete usare questa canzone Gelosia pura Quella che sto provando No io collego questa canzone solamente all'arte A un grandissimo artista A momenti fantastici in cui ho deciso di metterla Nonna Merde con panino Pov Sei troppo Timida Per mangiare Muori di fame Ammazzati No veramente Muori Eliminati Tramite il non mangiare più Per far venire il cazzo duro a qualcuno Porco dio Se ne vale la pena Ammazzati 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 Degradati Diventa Uno scheletro Uno scheletro E quando Ancora l'ultimo barlume È acceso E sei un cadavere Non hai mangiato niente Per vent'anni Perché volevi il cazzo di un coglione Sei nella barra La gente pensa che tu sia morta Ma in realtà sia viva Perché non hai più le funzioni Non funzioni più Non hai mangiato neanche un pezzo di hamburger Arriva lui E si spara una sega Su di te Perché sei così Meravigliosa Quando sei Timidina e non mangi Si spara una sega E ti viene addosso Tutta sullo scheletro Tutta Ti arriva Anche un po' qua in faccia E il peccato In quel momento Sarà che non potrai Manco fare così Per leccare un pochino Di quella sborra Perché stai male Non hai mangiato niente Questo è un grande messaggio Per dire agite Quando potete Non abnegate Non togliete a voi Per credere Che state dando qualcosa agli altri Non funziona così La condivisione Da due persone Non toglie a qualcuno Leccatela con la sborra Finché c'è Un giorno non ci sarà più O Non ci sarà più la vostra forza Per leccarla Coraggio Coraggio Dai Siate Ciò Che vi Piace A nessuno A nessuno mai Piacerebbe qualcuno Che ha Che i suoi gusti Sono le ragazze Che non mangiano Davanti a lui Perché sennò sono timide A nessuno A nessuno Nessuno ha questi gusti E a nessuno ha gusti Verso chi ha questi gusti Nessuno In realtà si Un po' di gente c'è Ma è patetica Non vale niente Non vale niente Sono rimasta dieci anni fa No Dieci anni fa era il 2014 Eravamo già tantissimo Non esistevano più queste cose Non più Non più L'unica E ultima Ragazza Che si può permettere Di avere questo atteggiamento Di merda E Hermione Quando guarda Victor Krum Tutte le altre sottroie Hermione Quando guarda Victor Krum E fa quella faccia Quella di Emma Stone È meravigliosa È una creatura perfetta E poi scopre che lui È un po' di buono E fa No, no, no Meglio Ron Loro due Se fanno questo Mi fanno schifo Non è Emma Stone Non è Emma Stone Emma Watts Ero così Era tutto giusto Merda Perché Non c'è mai Non so non essere perfetto Devo Ingoiare C18 Poi con queste battute Nerdine però No Voglio chiudere la live Ragazzi Che cazzo ho appena detto No Sto Male Avete capito Lo so detto Adesso Avete capito Che non solo essere perfetto Devo ingoiarci 18 Perché Cell Guardi 18 Per essere Perfect Cell Sei micratoni No Mi sono Menomato E non lo dico A sfavore Dei Menomati Ma di quelli Che non lo sono Ma la spieghi pure Non l'ho fatto per voi L'ho fatto per me Perché se Perché se mostro Che ho consapevolezza Mi vergogno di meno È solo per me Non pensare In realtà C17 C18 Sta zitto Porco Dio Mannaggia Madonna Chiudi quella bocca di merda Tutti Eh togli sto culo Tutti Quelli dove ci sono lui Sono Neanche terribili Niente Non so niente Non abbiamo pixel davanti a noi adesso Sono tipo Non so cosa sono Oh merda Neanche l'ho visto quel culo Voglio fare un poll E dovete essere molto sinceri Sinceri E scientifici Vi voglio Come mai prima Il pollo è Chi È Peggio Due punti Secondo voi è peggio Chi Forza Se stesso Slash a A non girarsi Quando c'è Il culo Più bello Del pianeta E quindi Questo L'essere fidanzato con una persona Equivale anche a Interrompere i propri sensi E dedicarli solo a lei Quindi un essere finto Di culo Un finto essere di merda L'innominabile O Le persone Che dicono Se passa un bel culo Ci giriamo La mia ragazza assieme La mia ragazza Me li mostra lei i culi Guarda qua Ho mandato Una cosa prima I culi Perché siamo una coppia giusta Chi è peggio A O B Ci chiede bene Due minuti Vai Vince B Piangere senza ostentare Una cosa Ostentare È un incubo No perché noi Vuoi che Vuoi che Lei ce l'ha scritto in faccia Che lecca i manga E tu ce l'hai scritto in faccia Che Speri che lei lo faccia In modo che puoi raccontarlo in giro Stronzo Sono d'accordo B è molto più meschino Sì verso se stessi Non verso gli altri Perché si credono fighissimi Penso di essere arrivato Un po' in capolini Ma vediamo se ne troviamo qualcuno Lasciate stare i bambini Lasciate i bambini fuori Da sto viaggio di merda Allontanatevi dai bambini Si è mosso E vai Non è completamente Di sabbia Della testa ai piedi Si è mosso I bimbi I bimbi I bimbi A volte penso Che non avrò mai bambini E molta gente lo pensa Molta gente pensa Non avrò mai bambini Perché magari Ha una consapevolezza Molto più alta Delle altre persone Si conosce meglio Sa quello che gli piace Sa quello che non gli piace Sa le proprie difficoltà Sa le cose dove ancora Deve svilupparsi tanto E c'è gente Che anche alla mia età Deve svilupparsi tanto In alcune cose Dove ancora magari È fragile È debole È stupido E io mi includo molto Nel mappazzone E quindi escono frasi come Io non farò mai bambini Però Penso Che chiudersi così tanto Una strada Soprattutto quando è una strada Così comune Perché i bambini Noi siamo stati bambini Sia Pessimo E quindi A volte Rispondere Non lo so È molto più dignitoso Perché magari Prima o poi Riusciremo a sistemare Quelle fragilità Quelle debolezze Quei nostri punti deboli E forse faremo un bambino Ma prima di quel momento Condannarci Al mai Mi sembra Cattivo Nei nostri riguardi Questo Questa è l'energia Che mi ha dato quel bambino Questa è l'energia Che mi ha dato quel bambino Oggi stai dicendo Una marea di cose sagge Marco Cazzo Dentro la mia bocca Svorro un po' Dappertutto Io ballo insieme Noi soldi I soldi Voglio tanti soldi Facendo queste cose Voglio tanti soldi Mia mamma è una buttana Eppure la tua Ora Ti sembra ancora saggio Non sopravvalutarmi mai Stronzo Ci sto un secondo A cagarmi in faccia E seguo la vera condanna Che poi la gente ride Quando lo faccio E mi dà soldi Così che si Confondano per sempre Le acque E non si capisce Mai un cazzo di me Mai un cazzo di me E manco io Capisco un cazzo di me Aiutami Quando c'è da dirmi Marco Che schifo Fallo Questo è il mio grande problema Non so accettare I complimenti Dovrei solamente dire Grazie No Devo cagare il cazzo Hai solo ragione tu E io sono torto Scusami Grazie Non è saggezza Ma grazie Scusami anche per questo Funtualizzare No mi sento più protetto Mi sento più protetto Quando Insulto i I Complimenti Ciao Marco TVB Era proprio un ballo saggio Quello Grazie